Brutto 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Scentillio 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 Media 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 Tuffo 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 Impressionante Polo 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 Cervello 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 Secolo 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 Brutto Rendersi conto Rendersi conto Scintillio Scintillio Media Media Tuffo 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 Velocità Velocità Impressionante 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 Polo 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 Cervello Cervello Secolo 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 Popcorn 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 Globale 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 Limite Grasso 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 Piacevole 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 Terra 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 Rubinetto Robinetto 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 Prezioso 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 Certamente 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 Pascolare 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 Popcorn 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 Globale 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 Limite Limite Grasso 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 rubinetto prezioso certamente pascolare pascolare totale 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 largo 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 pianista ciclo ciclo bicchiere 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 lavello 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 ala portafoglio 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 Pusto sedere Totale Largo Sperimentare Pianista Pianista Ciclo Bicchiere Bicchiere Lavello Lavello Ala Ala Portafoglio Portafoglio Pusto sedere Pusto sedere Coro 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 Vento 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 Stanco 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 Cavallo Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Colpa Colpa Scambio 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 Spingere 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 Luminosa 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 Spingere Spezzatura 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 Coro Coro Vento Vento Stanco Stanco Cavallo Cavallo Anche se Anche se Colpa Colpa Scambio Scambio Spingere Spingere Luminosa Luminosa Spezzatura Spezzatura Amico di penna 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 Concorso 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 attraverso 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 perficionare perfezionare canguro canguro supporre supporre tetto tetto tomba tomba dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata diventare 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 amico di penna amico di penna concorso concorso attraverso attraverso perfezionare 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 canguro canguro sopporre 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 tetto tetto Tomba Dai un'occhiata Diventare Spiegare Spiegare Anziché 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 Piramide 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 Aereo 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 Conquistare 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 inquistare impedire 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 tamburo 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 sciocchezze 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 omestà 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 generale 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 spiegare spiegare anziché anziché piramide piramide aereo aereo conquistare conquistare impedire impedire aereo tamburo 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 sciocchezze sciocchezze onestà onestà generale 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 nube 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 contanti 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 pioggia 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 mordere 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 speciale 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 linguaggio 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 treno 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 Intelligente Pollo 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 Pistola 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 Nube Nube Contanti Contanti Pioggia Pioggia Mordere Mordere Speciale Speciale Linguaggio Linguaggio Treno Treno Intelligente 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 Pollo Pollo Pistola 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 Vertice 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 Tesoro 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 Meridionale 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 Fantasma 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 Pistola Skiare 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 Trattare Cuore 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 Menzogna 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 Hotel Hotel Vertice Vertice Tesoro Meridionale Meridionale Amati Fantasma FANTASMA Sciare Sciare Trattare Trattare Cuore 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 Menzogna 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 Seppellire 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 Contare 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 Statue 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 Nord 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 Improvviso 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 Scopo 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 Suggerire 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 energia energia seppellire seppellire jet jet contare contare statua statua nord nord improvviso improvviso scopo scopo rosa rosa suggerire suggerire cartolina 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 metà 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 portatile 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 vacanza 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 membro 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 inquinare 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Costo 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 Braccio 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 Influenzare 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 Cartolina Cartolina Metà Metà Portatile Portatile Vacanza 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 Membro Membro Inquinare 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Costo Costo Braccio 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 Influenzare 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 Articolo Articolo Influenzare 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 Infornare Moneta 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 Proteggere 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 Biscotto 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 Prestare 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 Cintura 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 Máquina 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 Soffio Compagna Compagna Di Classe Compagna Di Classe Compagna di classe Articolo Articolo Infornare Infornare Moneta Moneta Proteggere Biscotto Prestare Cintura Cintura Macchina Macchina Soffio Soffio Compagna di classe Compagna di classe Primestre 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 Cigno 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 Tecnologia Ufficio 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 Esperienza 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 Hanegra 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 Hanatra Catena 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 Guidare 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 Vaso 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 Regalo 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 Trimestre Trimestre Cigno Cigno Tecnologia Ufficio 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 Esperienza Esperienza Hanatra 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 Catena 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 Radia Torment Eseguire Valle Separato Consigliare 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 Senso unico Senso unico Senso unico Pietà Traffico La zona La zona La zona La zona Stazione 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 Valle Valle Separato Separato Consigliare Consigliare Senso unico Senso unico Pietà Pietà Traffico Traffico La zona La zona Stazione Stazione Simile Simile Parete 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 Conduttore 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 Fine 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 Serio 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 Titolo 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 Festival Atto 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 Vuota Marrone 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 Bagnato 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 Paret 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 Conduttore Conduttore fine fine serio serio titolo titolo festival festival atto atto vuota vuota marrone marrone bagnato bagnato dieta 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 scoprire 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 ladro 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 stile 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 mare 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 fusione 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 allacciare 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 tra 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 e lungo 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 l'acqua piuttosto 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 dieta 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 scoprire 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 ladro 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 stile stile mare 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 fusione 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 allacciare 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 tra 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 lungo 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 piuttosto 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 pilota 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 giudice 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 banale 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 fallire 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 avvocato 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 sebbene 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 male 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 erba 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 raccogliere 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 pilota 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 giudice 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 banale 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 fallire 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 avvocato avvocato Apollo sebbene sebbene on't sebbene RACCOGLIERE GIA GIA SPECCHIO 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 CONDURRE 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 FORNO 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 CORRIDOIO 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 Corso. Corso. Rapido. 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 Paziente. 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 Diamante. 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 ritardo riga riga specchio specchio condurre forno corridoio corridoio corso rapido rapido paziente paziente diamante diamante ritardo ritardo riga riga trane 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 ghiaccio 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 costoso costoso bagno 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 sotto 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 differenza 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 casco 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 futuro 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 respirare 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 rubare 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 trane trane ghiaccio costoso costoso bagno sotto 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 differenza differenza casco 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 futuro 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 respir respir respirare respirare rubare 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 di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto salvare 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 esterno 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 mostro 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 distruggere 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 centrale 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 serie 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 guida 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 fatto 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 velocemente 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 di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto salvare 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 esterno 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 mostro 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 distruggere distruggere centrale centrale Serie Serie Guida Guida Fatto Fatto Velocemente Velocemente Incredibile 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 Biblioteca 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 Pregare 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 Lontano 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 Miglio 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 Ne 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 Avido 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 Milione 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 Temperatura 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 Batteria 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 Incredibile Incredibile Biblioteca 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 Pregare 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 Lontano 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 Miglio Miglio Miglio, né, né, avido, avido, milione, milione. Temperatura, temperatura, batteria, batteria, anima, anima. Eruttare. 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 Fonte. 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 Sindaco. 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 Fresco. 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 Rapporto. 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 Senso. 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 Senso Dentro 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 Del desktop Del desktop Del desktop Del desktop Cenere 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 Anima Erutare Erutare Fonte Fonte Sindaco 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 Fresco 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 Rapporto Rapporto Senso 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 Dentro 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 Del desktop Del desktop Cenere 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 Bar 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 Misurare Difficile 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 Bruciare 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 Eccellente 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 Vincere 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 Bambù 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 Perdere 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 Deprimere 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 Comunicazione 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 Misurare. Difficile. Difficile. Bruciare. Bruciare. Eccellente. Eccellente. Vincere. Vincere. Bambù. Bambù. Perdere. Perdere. Deprimere. Deprimere. Comunicazione. Comunicazione. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Produrre. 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 All'estero. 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 Corto. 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 Occidentale. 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 Ocidentale. Strumento. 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 Folle. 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 Percento. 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 Oceano. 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 Riutilizzo. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Produrre. Produrre. All'estero. All'estero. Corto. Corto. Ocidentale. Occidentale. Occidentale. Strumento. Strumento. Folla. Folle. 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 Percento. Percento. Oceano. Oceano. Riutilizzo. Riutilizzo. Povimentare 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 Tempesta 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Volo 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 Attuale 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 Capitano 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 Organizzazione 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 Di legno Di legno Di legno Di legno Rifiuto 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 Racconto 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 Povimentare Povimentare Tempesta Tempesta Ritorno Ritorno Volo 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 Attuale Attuale Capitano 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 Organizzazione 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 Di legno Di legno Rifiuto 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 Racconto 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 L fidu Torre Torre Terremoto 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 teatro nervoso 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 sito web sito web sito web sito web riunione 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 matita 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 addormentato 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 allenatore allenatore signore signore torre terremoto teatro teatro nervoso nervoso sito web riunione matita matita addormentato addormentato allenatore allenatore signore signore decidere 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 rivista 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 irritato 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 risultato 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 quasi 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 fortuna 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 tradizionale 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 Salire. Operazione. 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 Decidere. Decidere. Rivista. Rivista. Irritato. Irritato. Da nessuna parte. Da nessuna parte. Risultato. Risultato. Quasi. Quasi. Fortuna. Fortuna. Tradizionale. Tradizionale. Salire. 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 Operazione. Operazione. Direzione. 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 Battere. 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 Amicizia. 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 Saggezza. Saggezza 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 Argento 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 Scientifico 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 Classico Classico Movimento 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 Truffare Truffare Carità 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 Direzione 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 Battere Battere Amicizia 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 Saggezza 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 Argento Argento Signore Scientifico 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 Classico Movimento Movimento Truffare Truffare Carità Carità Sciopero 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 Indipendenza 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 Allegro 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 Effetto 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 Alluvione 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 Causa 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 Cena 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 D XVII Ceno Permettere Durango Permettere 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 Sciopero sciopero indipendenza indipendenza allegro allegro effetto effetto alluvione alluvione causa causa intelligente intelligente cena meno meno permettere permettere partire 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 linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea Salutare Aspettarsi Opinione Da qualche parte Sporco Sporco Desiderio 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 Gelosia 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 Apprezzare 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 Partire Partire Linea aerea Linea aerea Salutare Salutare Aspettarsi Aspettarsi Opinione Opinione Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Sporco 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 Desiderio Desiderio Gelosia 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 Apprezzare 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 Antico Antico Livello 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 Scorre Celebrare Vista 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 mondo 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 verso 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 imperatore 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 guerra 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 pacifico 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 calma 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 antico antico livello livello celebrare celebrare vista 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 mondo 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 verso verso imperatore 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 guerra guerra pacifico pacifico calma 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 o o o inoltre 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 capo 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 bandiera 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 sistema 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 rovinare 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 meravigliarsi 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 guai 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 regolare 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 o o Inoltre Inoltre Capo Capo Bandiera Bandiera Sistema Rovinare Rovinare Meravigliarsi Pecora Pecora Guaio Regolare Regolare Pesante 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 Nazionale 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 Perciò Costume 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 Sfondo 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 Roccia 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 Schiudere Riciclare Riciclare Cura Pesante Pesante Nazionale Perciò Costume Costume Sfondo Sfondo Costa Costa Roccia Roccia Schiudere Schiudere Riciclare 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 Scomparire Desolato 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 Itinerario Itinerario Devuto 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 Veduto Perciò Veramente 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 Discorso. Invitare. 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 Da. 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 Dipingere. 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 Mistero. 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 Scomparire. Scomparire. Desolato. Desolato. Itinerario. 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 Dovuto. Dovuto. Veramente. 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 Discorso. Discorso. Invitare. Invitare. Da. Da. Dipingere. Dipingere. Mistero. Mistero. Calcio. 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 Centesimo. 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 Stampa. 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 Incidente. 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 Campana. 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 Unulato. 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 Modulo. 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 Inizio. Trucco. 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 Inizio. Inizio. Inizio Tenere Calcio Calcio Centesimo Centesimo Stampa Stampa Incidente Incidente Campana Campana Unulato Unulato Modulo Modulo Trucco Trucco Inizio Inizio Tenere Tenere Istruttore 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 Ancora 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 Genere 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 Straniero Voce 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 Onesto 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 Musicista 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 Remo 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 Istruttore Istruttore Crescita Crescita Ancora Ancora La Libertà La Libertà Genere Genere Straniero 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 Voce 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 Onesto Onesto Musicista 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 Remo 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 Continua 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 Cultura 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 Portatori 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 Di Handicap Portatori Di Handicap Portatori Di Handicap Credere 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 Silenzio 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 Telefono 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 Libertà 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 Comico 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 Sollevamento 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 Continua. Continua. Cultura. Cultura. Portatori di handicap. Portatori di handicap. Credere. Credere. Silenzio. Silenzio. Telefono. Telefono. Libertà. Libertà. Comico. Comico. Sollevamento. Sollevamento. Aumentare. Aumentare. Importa. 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 Orientale. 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 Protecario. Protecario. Proprietario. Proprietario. Sembrare. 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 Arrendere. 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 Saltare. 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 Riempire. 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 Frase. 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 Tenda. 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 Aroporto. Aeroporto. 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 Importa. Importa. Orientale. Orientale. Proprietario. Proprietario. Sembrare. Sembrare. Arrendere. Arrendere. Saltare. Saltare. Riempire. Riempire. Frase. Frase. Tenda. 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 Aeroporto. Aeroporto. Mentre. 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 Sforzo. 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 Mentre. Appuntamento. Appuntamento. Mente. Mentre. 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 Mai Mattone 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 Kilometro Tribunale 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 Attraversare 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 Basso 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 Mentre Mentre Sforzo Sforzo Appuntamento Appuntamento Mente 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 Mai Mai Mattone Mattone Km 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 Sforzo Chicom Km Km Basso. Finzione. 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 Metro. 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 Barca. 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 Associazione. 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 Perdonare. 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 Tavola. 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 Quasi momento. Oggetto. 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 Fata. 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 Finzione. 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 Metro. Metro. Barro. Barca. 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 Viale. Tavola. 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 Fata. Fata. Capitale. Capitale. Busta. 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 Cieco. Cieco. cieco pochi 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 clima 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 dio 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 umano umano grigio grigio cancello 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 disastro disastro capitale capitale busta busta cieco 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 pochi pochi clini climi clima clima d i co Dio Umano Umano Grigio Grigio Cancello Cancello Foresta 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 Bidone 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 Solitario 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 Lento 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 Vero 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 Semplice Trigione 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 Anatroccolo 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 Cerlatano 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 Pagare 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 Foresta Foresta Bidone Bidone Solitario Solitario Lento Lento Vero? Vero? Semplice Semplice Trigione Trigione Anatroccolo Anatroccolo Ciarlatano Ciarlatano Pagare Pagare Spazzola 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 Completare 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 Scegliere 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 Speziato Costruttore Calendario Enorme Enorme Distanza Distanza Spazzola Completare Completare Scegliere Scegliere Saggio Saggio Su Su Speziato Speziato Costruttore Costruttore Calendario Calendario Enorme Enorme Distanza Distanza Calendario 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 Calendario